Ciao a tutti! In questo video cercheremo di capire se effettivamente hai cresciuto un figlio narcisista e come riuscire a gestirlo al meglio una volta diventato adulto. In seguito scopriremo quali sono le strategie per alleggerire le tensioni che si possono creare tra genitori e figli narcisisti, ovvero riuscire ad avere un dialogo con loro in maniera più serena e costruttiva. Ecco quali sono i segnali che indicano che stai educando un figlio narcisista. Non criticare mai un bambino con capacità inferiori a tuo figlio. Il tuo bambino potrebbe iniziare a sentirsi superiore a chiunque e questo è un concetto assolutamente sbagliato. Essere orgogliosi del proprio figlio è una cosa più che normale, ma vantarsi e giustificarlo per ogni errore che commette o difenderlo dinanzi a qualunque critica pur di valorizzare il fatto che lui è il migliore è la cosa più deleteria che si possa fare. Questo è un modo per alimentare il suo narcisismo. È importante insegnare al proprio figlio che è cosa positiva accettare le critiche che ci vengono poste nella vita. Molto spesso accade che gli stessi genitori non accettano le critiche fatte ai loro figli e questo è molto pericoloso. Non paragonare mai tuo figlio con gli altri per avvalorare la sua superiorità. A prescindere da ogni situazione, i paragoni non hanno mai giovato a nessuno, poiché mette la persona sotto una forte pressione. Basta riconoscere le qualità del figlio senza alcun paragone. Non dire mai a tuo figlio che è infallibile, non sarebbe nemmeno umano, dato che solo sbagliando è possibile imparare. È fondamentale che i bambini imparino a convivere con l'errore ed è proprio l'errore la miglior terapia per il bambino narcisista. L'errore fa parte del gioco ed è un aspetto efficace dell'apprendimento. Deve imparare a riconoscerlo, a cadere, a rialzarsi e a risalire. L'autostima è un elemento dell'educazione dei figli che tutti noi genitori non dobbiamo in alcun modo sottovalutare, dato che da essa dipende uno sviluppo emozionale integro dei bambini. Una nota ricerca ha valorato la tesi che per aumentare veramente l'autostima è essenziale che i bambini si sentano amati e accettati per quello che realmente sono. Il figlio deve essere amato e accettato per quello che è, con i suoi pregi e difetti. Va sempre sostenuto e tutelato, ma mai in maniera esagerata. Lo si deve aiutare a prendere il volo, ad aprire finalmente le ali e poter volare da solo, esattamente come fanno gli uccellini. I figli non sono nostri, appartengono alla vita. Noi ne abbiamo solo il privilegio. D'altronde questa è la normalità. Questa è la vita. Ma ti chiederai come posso gestire un figlio narcisista già adulto? Dover convivere con un figlio narciso adulto è a dir poco complicato, poiché rapportarsi con lui è davvero snervante. Il narcisista appare grandioso, ma in realtà è terribilmente fragile e si sente atrocemente solo. Prova un grave senso di imbarazzo e di insicurezza, che anziché parlarne tende a nascondere sotto la maschera. Ritrovarsi con un figlio narciso che magari attua abusi psicologici o violenza fisica è un dramma. In questo caso sarebbe opportuno chiedere aiuto e sostegno ad un serio psicoterapeuta in grado di valutare la situazione familiare e i vari meccanismi che si innescano. Di solito un figlio con questo tipo di problematiche rifiuta a priori il fatto di rivolgersi ad un esperto in materia, ma credo che per aiutarlo dovrai essere tu a intraprendere un percorso di terapia, anche se può sembrare illogico. Molte volte dobbiamo essere noi genitori a chiedere supporto per primi, per poi spianare la strada ai nostri figli. Inoltre è importante fare in modo che i figli si prendano sempre le responsabilità del loro comportamento, facendo presente che ad ogni azione c'è una reazione. Passiamo ora ad alcune strategie efficaci per allentare le tensioni in simili situazioni e riuscire a parlare con tuo figlio adulto narcisista mantenendo una certa tranquillità.
Quando tuo figlio ti urla contro o ti offende, respira profondamente e calmati. Dopodiché chiedigli: qual è il tuo problema? Oppure: di che cosa vuoi parlarmi? Renditi conto che tuo figlio con tale comportamento desidera solamente provocarti e spingerti ad avere una reazione emotiva. Un altro modo per diminuire la tensione che si va a creare è farlo sentire compreso e con molta empatia dirgli: comprendo il fatto che tu possa essere sotto pressione per il lavoro o per qualunque altra cosa. Oppure: credo di capire perché sei infuriato, lo sarei anch'io. Se non ti trovi d'accordo con quello che dice, esprimi il suo disaccordo senza criticare, come ad esempio: probabilmente non ci siamo capiti bene. Oppure: non sono certa che le cose siano andate esattamente così. Oppure: sinceramente ricordo le cose in maniera un po' differente. Nel momento in cui ti accorgi che tuo figlio sta cercando di manipolarti, utilizza questa strategia e smaschera le sue menzogne. Stai sostenendo che il tal giorno non siamo andati in quel posto, ma io ho una fotografia che dimostra l'esatto contrario. Come me lo spieghi? Oppure: non hai molta memoria su quello che mi avevi detto tu, ma ho qui con me un messaggio che mi avevi inviato e ora te lo faccio leggere. Poi vedrai che ti verrà in mente. Per fare in modo che tuo figlio possa ammettere una colpa, inizia a parlare in plurale, come se entrambi foste responsabili. Probabilmente ci siamo capiti male. Oppure: sono certa che stiamo ingigantendo la questione senza una valida motivazione. Dai esempio a tuo figlio narcisista di quanto può essere semplice assumersi le responsabilità chiedendo scusa per i propri errori. Sono molto dispiaciuta di essere stata scontrosa con te. Credimi, non era mia intenzione ferire i tuoi sentimenti. Avrei dovuto essere più chiara con te. Oppure: hai perfettamente ragione e mi dispiace molto. Quando una discussione inizia a prendere una brutta piega, non permettergli di cambiare argomento, fermalo all'istante e digli: non capisco il nesso che può esserci con ciò che stiamo parlando. Oppure: potremo parlarne più tardi, adesso preferisco passare ad un altro argomento. Per distoglierlo dalla discussione, fagli un apprezzamento. In questo modo potrebbe farlo diventare più propenso ad ascoltare. Sono molto orgogliosa di te, riferendoti a un qualche cosa. Oppure: non ho la più pallida idea di come tu abbia fatto, complimenti davvero. Se inizia a svalutarti, ignoralo e rispondi con dell'ironia, poiché potrebbe farlo tornare alla realtà, come ad esempio: questa offesa non l'avevo mai sentita. Oppure: ne hai di fantasia? Se senti la necessità di dare un taglio ad una discussione, dovrai rispondere in questo modo: non hai diritto di offendermi, così, e te ne vai. Oppure: non è dignitoso per me rimanere qui ad ascoltare i tuoi insulti. Naturalmente non aspettarti che lui si possa scusare con te, dato che i narcisisti lo fanno di rado. Tu hai vissuto episodi di questo tipo? Scrivilo qui sotto nei commenti. Grazie per avermi seguita.